notato sempre dallo spettatore, i delfini sono in grado di emettere dei suoni molto diversi tra di loro. Infatti i delfini sono privi di corde vocali, quindi facendo ancora un attimo di silenzio riusciremo proprio ad ascoltare le loro voci. E queste erano le voci dei tre più grandi, Golia, Tabo e Misha. Ascoltiamo invece adesso la voce del più piccolino, di Achille. Stanno ridendo.